Perché le auto già fanno rumore, se noi ce la facciamo
facciamo a stare un po' più in silenzio, dico se ce la facciamo. Intanto tutti i grandi si becca la rosa. Allora, loro hanno vinto per 6 volte con questa il re di città di Cavallore, vai! Allora, intanto sentiamo Gabriella. Abbiamo marcato 5, siamo a 6, vuoi andare a 10? No, a 10 no. Già anche perché è stata abbastanza fortunata, perché Stefano è sempre stato addosso tutta la gara. Abbiamo vinto per 3 decimi. Noi era qualche anno che siamo stati sul 2007, più caso sono 2 automobilisti. Abbiamo trovato le difficoltà, ci siamo migliorati man mano e si andava avanti. Poi ringraziamo tanto tantissimo di dietro, i consigli che ci ha dato, le cose che ha fatto sulla macchina. Senza di loro forse questa cosa io non l'avrei fatta. Però comunque Stefano è sempre stato sul colle, è sempre stato difficile cercare di fare dei bei tempi. Ma lei è la prima volta che viene qui da noi e si è comportato benissimo. Meno male, io l'ho già detto tramite un amico di andare piano, lui mi ha ascoltato. E quindi la stessa volta che si dice io a Cavaliere mi sono andato di più perché. Voi ricevete anche un altro bel premio, sono 2 bei trofei perché al primo assoluto, in questo caso il vostro equipaggio, va il trofeo dedicato a Franco Tommasi. Allora, mettiamoci davanti qui. Allora, facciamo una bella cosa, poi i fotografi magari ne faranno un vantaggio. Vediamo una cosa bella, eh? Allora, loro al centro, voi accanto, tutti insieme, poi vi abbracciate, vi faccio un bel abbraccio, eh? Mentre io scandisco che al terzo posto assoluto sono arrivati Vanni Maran e Sara Visconti, al secondo posto Stefano Cattini e Alessio Rondi, vincono il Real di Città di Cavallore, Gabriele Rossetto, tutti i quarti! Attenzione, altra parte guarda bell'altri due. Dopo torni a casa, dove sei stato? Oh, ascolta meglio quello che dice nessuno. Ti ammazza? Sì! Pensavi di scappare! Sì, che... C'ho il telefono in tasca. Grazie ai fotografi, grazie agli equipaggi del podio. No, eh! Grazie. Adesso sono proprio lì, ho fatto la merda. Tutto, come pensavo che mi toccasse. Ale! Ale!